Buongiorno buongiorno coccodrilli Indovinate dove sono Sulla punto del nonno Oggi sono un po' in ritardo ma Volevo condividere con voi questo momento perché Chissà Tra poco dove la porteremo la punto del nonno Senti come rugisce E' un nulleone Chissà dove andrà Ecco la Lei è super carica Ma anche io, anche noi E' il sound check sulla punto E' anche nel vivo Oh yeah Santino E' anche nel vivo Della cronaca Siamo ci siamo Nel vivo della cronaca Sulle mani per Radio Maria Hai l'amore mamma mia Tu ti ascolti Radio Maria Mamma mia che pezzo questo La mattina Allenamentino Al top Per essere sempre in forma La macchina è qua Io adesso la lascio in mano Non sono bucci ma Siamo Giulio Casto Vediamo una bella Vediamo Andate a vedere sul suo profilo cosa farà Ok non diciamo niente Non diciamo niente Seguitelo e andate a vedere Perché questi giorni Ci saranno delle sorprese vero? C'è anche l'altro Gli altri ragazzi No ragazzi Seguite Giulio Io non vi dirò niente Seguite Giulio E vedrete Qualche spoiler Che mi piace tu? L'ho portata a fare le robe Ma che fai? Delle robe Le robe? Delle robe Sai come tocca a metterla Ma fai a me te Leve di coglioni Fia lo zaino Ce l'ho più sulle scade Come tocca a metterla? Come tocca a metterla? Ah Stavo Eh mi sei male davvero Stavo paglietto tanto per il Per quanto io non sono piatto Ma ti sono andato? Adesso i due giorni Come fai senza me? Ma scioglie Scioglie Perché? Perché sì Perché l'hai delicolo Oh non fa le schelette Fermate Fermate che fai un casino Mannaggia No Non è finito Aspetta E allora volevo tagliarlo Ma c***o Che è? Parco il lavoro ad un capo Ma perché? Ma bisogna dargli così Da questo Capito? Fermate E non sta fermo Oddio C***o No No Eh E allora Ti dico io No andiamo al bar Perché ho sentito una cosa Che Attenzione Siamo Oggi il bar Ma Quante persone al bar C'è Stanno tutti Quarto uomo Tutti Attenzione Il bar Campo Stanno ragionando Ammunizione Ma basta che te la vi dico io Mannaggia Ti diventi un'espulsione Il bar ha parlato Ok Hai capito? Hai capito o no? Sì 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 Basta che te la vi dico Ti è andata bene stavolta Sono stati i clementi La prossima secondo me 20 grammi di riso So questi Fammi capire 10 Eh E beh questo Con tutti i sti figatelli Rifegatati Doppi figatelli Che figatelli E pesce E pesce? E fegatelli Eh E fegatelli e formaggio Guarda che lavoro Ma tutti i sti figatelli Riformaggiati Con doppio riso Risato Risone e Risini Che dieta è? È quella che mi fa I c***i mie E dopo E voi gli altri Faccio estrogliare E poi? Che c***i loro E poi? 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 Nooo Ma perché? Sti appellativi Eh? Io veramente Testa di c***o Ma metteci un po' d'acqua Tronzo Tronzo Testa di c***o Ma metti Ma che c***o Che metti? Che metti? Stronzo di lì Beh che t'ha fatto? Come che ha fatto? Neme? E? E in goccia d'acqua Che è? In goccia d'acqua Questo è lo scherzo Che preferisco Ti piace il nostro c***o? E gente Mettici in goccia d'acqua Di qui Vieni Quanto è bello Bellissimo Anche quando lo vedo Nelle vostre storie E lo scherzo Tu sei uno Stronzo Incredibile È lui o non è lui? Eccolo Il grande Fermo deposito Numero uno Al mondo Pizzaciccio Spedite a lui E lui porta tutto Incredibile Buona giornata La roba che è arrivata Sei contento? Sei contento? Che credo Fa nulla di contentezza Meglio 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 Ma vai a fare un c***o Oh Per preparare la valigia Fate swipe up Ultime ore disponibili Per acquistare Nel mio merchandising Nel frattempo Andrò anche a spedire Guardate La torta di Pasqua Fatta ieri Per il ragazzo Che ha vinto il contest La settimana Ci vediamo Ciao Ci vediamo sabato Va bene Mi raccomando Fammi controllare il sottopalla Fermate Che è giusto Tutto a posto Sta a pressione giusta Il sottopalla Mi raccomando Fa per bene E come? Non lo fa bene? Falla Non lo fa bene Grande Ma non usalo Blu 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 Che non lo fa? Sto c***o Baffanculo Te No No Ti mancherò tanto E beh Fate sentire Io vo Ciao Ciao Buon viaggio Grazie Mi raccomando Fa la brava Sì Speriamo che il Papa Non si dimette Speriamo Che non si dimette Perché? Penso a tutti Che fa bene Che lui è bravo Che fa Lu? Lu Ma gli ultimi Ma gli ultimi Questa era la camera Zigiana Che bella Quante volte ci venivo qua Ciao nonna Ciao Buon viaggio Grazie Chi costudisce Il biglietto Dell'autostrada Zigiana Me raccomando Me raccomando Per bene Pensavate Che vi avevo lasciato Da soli Ma non è così Fate swipe Andate a vedere Che video Ho appena Caricato Su Youtube Fate swipe up Andate a vedere Swipe Come? Ha segnato Lukaku Davvero? Come ne dove è Lukaku? Lukaku è di Foligno Ha segnato Lukaku Di Foligno Mentre stava Mentre stava a fare la pipì Lukaku Gianna Quanta è stata Brava Guarda come rire Brava Zigia Via Infilziamo di qui Vai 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 Niente che adesso Ripartimo Pronti Pronti Zigia Brava Pronto Oh no Ehi socio Sono arrivato Ah sì Tutto bene? Sì Sì Tu tutta Amore Sospetta la mia ragazza Amore Sospetta la mia ragazza Vabbè Tutto a posto Sfallati Protti Qua c'è Pulito Vabbò A tempo di porci Non sospiri Sai dove andà? Eh Dove andà? A fanculo Va bene Grazie